Eh, gombia di più qua! Ma questa non è che a gombia. Ci stanno attuettando. No, non schiava. Ci sta ancora così la gombia. Bella questa. Ma com'è uscita? Ma com'è uscita? Sto a respirare. Ma com'è uscita questa? Prendi i cappolatori Mortacce le pippo Mortacce le pippo E se sarà giocata che ho fatto Quella è tutto alcol Mortacce le pippo